Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in un nuovo video di Clash Royale Bene, oggi siamo sempre qui con la mia amata luce per vedere bene Oggi siamo con un video di Clash Royale E io sul telefono sono in Arena 4 Invece sono il tablet con cui sto registrando Sono in Arena 6 Niente, oggi andiamo a farci una bella partita Sai, se facciamo tante corone, apriremo il baile della corona Ok, iniziamo Tutto così Ok, metti a fuoco Ok Stiamo caricando l'alisi Parte con il mini pecca Io parto con il pecca Apriremo Muori Spaccali Vai le rape, le rape cattive Ma mi spacca tutto con questa bomba Addio pecca Ah no, non è morto Vabbè, resistente il pecca Poi ci buttiamo il cucciolo No, questa non ci voleva Ah no, è meglio, è meglio Sono contenta È morto, è morto Che bello Ci buttiamo un bel principazzo Che spacca questo cavalierozzo Muori Ci muori Muori Abbiamo fatto un bel po' di danno E ora vinciamo Perché io ho la raggio E tu no E io ho la raggio E tu no Io ho la raggio E tu no Ha Io ho la raggio E quindi tu muori E adesso io ho la raggio Che sono dopo È troppo tardi Ok Il raggio Alla discosta E È una torre fatta Ragazzi Questa la vinciamo Facciamo caricare un po' l'elisi No Questa non ci voleva Pure lui Ha il pecca grande Ma non è giusto Mettiamogli le rape Vai rape rape Schiattatelo Schiattate questo stronzo Scusate Quando gioco il fredaglio Sono così Muori Muori Sì È morto È morto È morto Continuiamo con il principazzo Dai Tricolone Assicurate Vai La furia Ancora più forte Il principazzo Mancano 60 secondi Allo scontro Ti devi solo rendere Devi lasciare lo scontro Io parto Ancora più cattiva Vabbè Non fa niente Se ci fa la torre Non tanto Papapam Tre corone Assicurate Ce ne manca una Per aprire i pauli Della corona Che adesso andremo a fare La vado a far Mentre io Velocemente E farò Un piccolo Cestopling Me ne manca una E adesso Farò una partita veloce Comunque Voglio dire Che sono contro Elia Nessun clan Meno male C'è ragazzi C'è la torre Al 4 Che però Ha vinto Però comunque Anche noi siamo A una corona Madò Ok ragazzi La partita Come vedete È finita Alla pari Adesso andiamo Aprire il baule Della corona E' fatto Vedete Pareggio È stata una partita Davvero Sudata Ragazzi Mi ha proprio Sudato Io Dobbino In giro Dammislai Ok Siamo pronti E partiamo Con 299 Di oro 2 gemmozze Abbiamo sbloccato L'orga di sgarri Mi sia piaciuto Se è così mettete un bel pollice In su Iscrivetevi al canale Ciao Oh yeah